che è un personaggio veramente inaspettato. Infatti in questo libro, che potete trovare nella libreria qui del meeting, che si chiama E perché no, è un libro intervista curato da due giornalisti francesi con il nostro ospite di oggi. Raccontano anche la fatica e la pazienza, il tempo che ci è voluto, perché Monsieur Michelin è una persona straordinaria e straordinariamente schiva. E il libro inizia con una espressione che trovo veramente azzeccata: François Michelin è un padrone inaspettato. E io direi anche qualcosa di più: è un uomo inaspettato, è un uomo sorprendente. E prendo ancora a prestito una frase da questi colleghi francesi per dirvi che François Michelin, scrive uno di loro, vi spiega che per lavorare bene l'importante non è l'apparato, ma ciò che esiste dentro se stessi. Ed è un'affermazione abbastanza inusitata per un grande imprenditore. François Michelin è stato dal 1955 fino a 2 anni fa direttore generale della Michelin e l'ha portata a un ruolo senza precedenti: la prima azienda di pneumatici del mondo, 140.000 dipendenti, è presente con siti industriali in 75 paesi. Oggi però non parleremo semplicemente di un caso di successo imprenditoriale, in fondo ce ne sono tanti, ma di come con le idee e i criteri e i principi che, come sentiremo, possono sembrare anche un po' strani, diversi, anticonformisti, apparentemente in qualche caso alla nostra mentalità, alla mia mentalità, anche anacronistici, quest'uomo ha portato a un successo mondiale la sua impresa. Il titolo che è stato dato a questa conversazione, a questo incontro di oggi, è l'ideale nell'impresa. Preciso 2 cose. Monsieur Michelin ama anche le domande dirette, forse ama più le domande dirette che possono venire da voi presenti, e quindi se c'è qualcuno che vorrà nel corso della conversazione proporre qualche domanda, mi faccia un cenno e poi cerchiamo appunto cercando di mantenere un certo filo, però c'è questa possibilità. La voglio dire perché Monsieur Michelin ci tiene molto ad avere anche un dialogo diretto. L'altra cosa, dovete avere un pochino di pazienza perché per ragioni di traduzione i nostri tempi sono un pochino dilatati. Cercheremo comunque di contenere il tutto entro un'ora e 10, ma c'è bisogno appunto, per consentire a Monsieur Michelin di seguire bene, e lui ci tiene molto a seguire bene il filo della nostra conversazione, quindi ci sarà un po' di tempo rallentato, vi avviso, perché è giusto che non abbiate fretta. Intanto io apro questa nostra conversazione con questo tema. Le chiedo, Monsieur Michelin, qualcosa che riguarda la sua vita. Lei rappresenta la 3ª generazione imprenditoriale della sua famiglia. Oggi ce n'è già una 4ª, perché suo figlio Edouard è colui che da 2 anni gestisce l'azienda. Ho letto però che lei non avrebbe voluto fare l'imprenditore, ma il meteorologo. Allora vorrei chiederle come mai è passato dalle nuvole, dal cielo, alla terra della gomma. Merci de ce que vous avez dit. Je voudrais d'abord me présenter, si vous ne voyez pas d'inconvénient. Grazie molte, innanzitutto desidero presentarmi, se non ci sono inconvenienti da parte vostra. Ma femme Bernadette et moi, nous avons 77 ans. Mia moglie Bernadette ed io abbiamo 70 anni. Nous avons eu 6 enfants. Abbiamo avuto 6 figli. Les 2 aînés sont en religion. I 2 maggiori fanno parte di ordini religiosi. Il y en a 2 qui sont mariés par après. Altri 2 sono invece coniugati. Et nous avons 8 petits-enfants. E abbiamo 8 nipotini.
Alors, pour répondre à votre question, Torniamo alla domanda iniziale. j'aime beaucoup les nuages, c'est vrai. È vero, adoro le nuvole. C'est un mystère extraordinaire Trovo che siano un mistero veramente insondabile e straordinario et j'ai toujours été attiré par les mystères. e sono sempre stato attirato dai misteri. Mais aussi, j'aime beaucoup l'automobile et le pneumatique. Però mi piace anche molto l'automobile, il pneumatico. Et en même temps, j'aurais été heureux de travailler dans l'usine à un poste qui me convenait. E mi piaceva l'idea di poter lavorare in fabbrica e di compiere una mansione che mi piacesse. Alors, il y a eu un certain nombre de drames dans l'usine. Ci sono stati un certo numero di drammi che si sono verificati in fabbrica. Mon père a été nommé gérant de Michelin en 1929. Mio padre è stato nominato gerente, amministratore della Michelin nel 29 Et il est mort dans un accident d'avion en 1932. e è morto in un incidente d'aereo nel 32. Ensuite, Édouard Michelin avait un autre fils, Pierre, C'era un altro figlio, Pierre, qui a été nommé gérant en 1934 che è stato nominato gerente nel 34 et qui est mort en 1937 dans un accident de voiture. e che purtroppo è scomparso nel 37 in un incidente stradale. Et M. Édouard Michelin a choisi parmi toutes les personnes qu'il connaissait M. Robert Puiseux, E poi, fra tutte le persone che conosceva Édouard Michelin, ha scelto Robert Puiseux tra le varie persone, qui était son gendre, che era suo genere, un de ses gendres. uno dei suoi generi. Et ça, mon grand-père est mort en 1940, Mio nonno è scomparso nel 40 et M. Puiseux a assuré la gérance de l'usine pendant les années terribles. ed ecco che Puiseux ha assicurato la gestione delle fabbriche Michelin negli anni più terribili, Sous une pression nazie extrêmement forte. sotto una pressione nazista estremamente forte, Et il a dit non. e ha saputo però dire no. Et ensuite, il a fallu qu'il dise non aux Américains, Poi si è opposto anche agli americani, qui disaient on veut bien vous donner des produits pour faire tourner l'usine, à condition que vous nous permettiez de la visiter. che dicevano che avrebbero fornito la materia prima per far girare l'apparato industriale della fabbrica, però a condizione di poter visitare la fabbrica. Nein. E lui ha risposto nein. Et les Allemands qu'on a rencontrés après la guerre et qui avaient connu M. Puiseux disaient c'est un taciturne. I tedeschi che incontravamo poi dopo la guerra, che avevano conosciuto il signor Puiseux, dicevano che era un uomo taciturno. C'était mon tuteur. È stato il mio tutore. Et puis voilà qu'il a eu un accident de voiture très grave en 1950. Nel 50 è stato anche egli vittima di un gravissimo incidente stradale Et il m'a dit il faut que tu viennes. e a quel punto mi ha detto devi assolutamente entrare in fabbrica. Et puis voilà. Ed eccomi qua. Et j'ai passé 50 ans, ça maintenant, 51 ans à l'usine. Sono stato 51 anni per la precisione in azienda, in fabbrica. J'ai commencé à faire des pneus Ho cominciato a fare pneumatici, dans la fabrication. J'ai vendu des pneumatiques. ho lavorato diciamo nel settore industriale, poi ho anche lavorato nel commerciale, ho venduto pneumatici, J'ai fait de la recherche. ho fatto ricerca Et surtout, je me suis occupé beaucoup de comprendre ce qu'étaient les problèmes des rapports entre les hommes dans l'entreprise. ma soprattutto ho cercato di capire quali fossero i problemi delle relazioni interpersonali fra le persone che lavoravano in azienda. Et là, revenant en arrière en 1938-39, mon grand-père, alors que j'avais 11 ans, ou 12 ans, je ne sais plus trop, avec d'autres de mes cousins, nous a permis, en travaillant le bois et le fer, de comprendre ce qu'était le travail manuel. Facciamo un passo indietro, torniamo al 38, ho questi ricordi della mia prima adolescenza, avevo 12 anni, assieme ai miei cugini, mio nonno ci permetteva di lavorare, di maneggiare il legno, il ferro, di acquisire in qualche modo le prime esperienze manuali del lavoro.
Et là, j'ai rencontré des fils du personnel de l'usine. E qui ho conosciuto il personale della fabbrica. Et je me suis rendu compte tout de suite que l'étiquette ouvrier n'avait pas de sens. E subito mi sono reso conto che l'etichetta operaio non aveva rigorosamente alcun senso. Et que c'était des hommes, comme moi, avec leurs qualités et leurs défauts, Che si trattava di individui, di persone proprio come me, con qualità e difetti. et pour moi, ça fait éclater toute notion de classe. Ed ecco che qualsiasi nozione di classe è improvvisamente scomparsa ai miei occhi. Et cela m'a suivi toute ma vie. E questa idea è stata con me per tutta la vita. Alors donc, M. Puiseux m'a demandé de venir à l'usine, je vous l'ai raconté, et puis, ben voilà, je suis là. Enfin, pourquoi? Eh ben, la météo me passionnait, c'est vrai, j'en fais toujours un petit peu du reste, mais je pense que devant l'exigence de M. Puiseux, qui pensait que je pouvais marcher, c'était très important que j'accepte. Quindi vi ho raccontato un po' qual è stato il mio excursus. Certo, mi piaceva la meteorologia, mi piacevano le nubi, ma di fronte a questa richiesta che ho avuto dal signor Puiseux, che mi ha chiesto di partecipare, di lavorare per l'azienda, non mi sono sentito di sottrarmi. Et je lui dis, c'est pas parce que je m'appelle Michelin que je suis bon, si je suis mauvais, faudra me le dire. E però ho subito anticipato, ho subito detto a chiare lettere che non è per il fatto di chiamarsi Michelin che per forza di cose dovevo essere bravo in fabbrica. Se mai non avessi saputo lavorare in modo degno del mio nome, avrebbero dovuto dirmelo subito. Quand j'aimais beaucoup l'automatique et l'automobile, bon, c'était un choix qui ne m'ennuyait pas du tout. Però, diciamo, siccome comunque mi piaceva molto il settore automobilistico e il settore dei pneumatici, questa scelta non mi ha dato veramente nessun fastidio, anzi. J'ai répondu à votre question? Spero di aver risposto alla domanda. Sì, vorrei chiederle anche, forse l'ha anticipato prima, qual è stato il suo, se quello che ha detto prima, quando ha pensato che qualsiasi nozione di classe era scomparsa in quel giorno, è stato, come dire, il suo primo impatto, il suo primo pensiero con il mondo della fabbrica. Oui, oui. Et j'ai gardé d'excellents contacts avec un certain nombre de mes collègues de l'école Charras, parce que c'est là où nous travaillons. Ho mantenuto ottimi contatti con alcuni colleghi della scuola Charras nella quale lavoravamo. J'en ai rencontré dans l'usine, j'en ai rencontré dans la vie de tous les jours, parce que beaucoup n'étaient pas entrés à l'usine. Ne ho poi incontrati molti in fabbrica e anche fuori dalla fabbrica. Et nous avons toujours des conversations extrêmement intéressantes. E le nostre conversazioni sono sempre state estremamente interessanti. Parce que ça permet d'avoir une stéréoscopie de la vie. Perché questo tipo di conversazioni permette di avere una sorta di stereoscopia della vita. J'ai répondu à votre question? Ho risposto? No. No, pas ancora. Pas encore. No, era per sapere la sua, venendo da fuori, anche se lei ha vissuto sempre all'interno dell'atmosfera della fabbrica, no? Con quale pensiero, con quale senso di responsabilità ha affrontato questa nuova fase della sua vita, questo incarico così difficile, così pesante come quello di gestire un'azienda così grande, così complessa? La première chose que j'ai constatée, c'est que les personnes venaient à l'usine pour gagner leur vie. Dunque, la prima cosa che ho constatato è che nessuno di fatto veniva in fabbrica per guadagnare il pane. Et que l'argent qui fait l'enveloppe de paye vient de la poche du client. E che di fatto il denaro che poi riempie il foglio, la busta paga, viene dalle tasche del cliente. Et que par conséquent, le véritable patron de l'usine, c'était pas moi, c'était le client. E che di conseguenza il vero padrone della fabbrica non ero certo io, ma era il cliente. Imaginez que nous ayons des pneus en stock qu'on peut pas vendre. Immaginiamo delle forti giacenze di pneumatici che non si riescono a smaltire. Pour payer les salaires, il fallait couper le pneu en tranches.
Per pagare gli stipendi bisognerebbe tagliare a listarelle i pneumatici, Mais je ne vois pas un boucher échanger une tranche de viande contre une tranche de pneu. ma non credo che un macellaio prenderebbe in cambio un pezzo di pneumatico contro un pezzo di carne. Alors tout de suite, la question c'est qu'est-ce qu'il faut faire pour que les clients achètent les pneus? Quindi la domanda che ci si poneva era quella: cosa fare affinché il cliente sia spinto ad acquistare i nostri pneumatici? Eh bien, on s'aperçoit tout de suite que c'est un problème de qualité qui est très important et fondamental. Quindi ci siamo resi conto immediatamente che il punto era la qualità, questo era il punto chiave. Est-ce que le pneu correspond aux besoins de l'usager? Il pneumatico che noi fabbrichiamo corrisponde alle esigenze dell'utente? Et deuxièmement, il faut qu'il soit le moins cher possible. E in secondo luogo bisogna abbattere per quanto possibile i costi. Et vous voyez qu'avec ces deux éléments, le prix, non, la qualité et le prix, Quindi con questi due elementi, con questi due pilastri, qualità da un lato, prezzo dall'altro, vous avez tous les éléments qui vous permettent de comprendre ce que c'est que la vie de l'entreprise. disponete già di tutti gli elementi che ci permettono di capire che cos'è la vita di un'impresa, di un'azienda. À votre avis, qu'est-ce qui détermine la forme du socle d'une charrue? Secondo voi, che cos'è che determina la forma di un vomere, di un aratro? Est-ce la volonté du paysan ou la nature du terrain? È la volontà del contadino o è la natura del suolo, del terreno? C'est évidemment la nature du terrain. È certamente la natura, la conformazione del terreno. Donc tout ce qui vient du client, de la matière qu'on met dans les pneumatiques, est un élément déterminant et qui détermine tout le reste de l'activité de l'entreprise. Quindi tutto quello che viene dal cliente e tutto quello che è materia prima con cui si fabbrica il pneumatico, bene, tutto questo fa parte e determina poi la vita e la sopravvivenza dell'azienda. Et tout le problème de la gestion, enfin des problèmes des rapports entre les hommes dans l'entreprise, est déterminé par cette réalité fondamentale. E quindi tutto il problema posto dalle relazioni interpersonali fra il personale e gli individui dell'azienda deriva proprio da questa nozione fondamentale. Parce que si le chef commande parce qu'il est chef, c'est une catastrophe. Se il capo comanda solo perché ha questo titolo di capo, beh, è una catastrofe assoluta. Mais si le chef est capable d'écouter les gens qui travaillent la matière, Mentre invece se il capo è in grado di capire de comprendre leurs difficultés le difficoltà, i problemi delle persone che lavorano, che manipolano la et materia qui prima, cherchent à trouver des solutions pour améliorer tout ça, e se è in grado di trovare soluzioni ai loro problemi, alors c'est un véritable chef. quello sì è un vero capo. On a toujours l'image d'une société comme une énorme pyramide, Si pensa sempre alla società come se si trattasse di una grande piramide, c'est l'inverse, e invece è il contrario, parce que c'est le client qui commande, è il cliente che comanda. c'est pas le patron qui est. Excusez-moi, mais les journalistes nous mettent toujours au sommet. E non sono certamente i vertici, i padroni che stanno al vertice, mi scuso, ma è vero, No, i giornalisti ci dipingono sempre così, ci mettono sempre al vertice di questa piramide, Nous sommes au ras du terrain. invece no, noi siamo proprio a livello terra a terra. Et en France, il y a un mot extraordinaire en Italie, parce que nous avons des usines du côté de Turin, on parle des dirigeants et des dépendants. In Italia si parla di dirigenti e di dipendenti, Mais qui est dépendant de l'autre? ma io mi chiedo chi è il dipendente dell'altro, chi dipende veramente dall'altro, Alors j'attends la réponse. e aspetto la risposta. E non è chi fornisce lo stipendio? Non, parce que le salaire, il vient de quoi? Du travail de tout un chacun. No, perché lo stipendio viene dal lavoro di tutti e di ognuno, Et si le travail est mal fait, il n'y a pas de salaire. e se il lavoro è mal fatto non c'è stipendio Et per au nessuno. total, le patron est éminemment dépendant du client. Ecco che il padrone è direttamente dipendente dal cliente Et progressivement, du pneumatique jusqu'à la machine de fabrication, il y a une dépendance extraordinaire. e via via in tutto il ciclo di produzione, dagli apparati produttivi fino all'oggetto finale della fabbricazione, c'è tutto un insieme di dipendenze che si vengono a creare. Donc, il faut avoir une vue réaliste des choses
Autrement, on fait des erreurs monumentales. Quindi bisogna avere una visione realistica delle cose, onde evitare di compiere errori assolutamente catastrofici. Io penso che si cominci a percepire, come ho percepito io quando nelle nostre conversazioni di ieri, come sia Michelin, anche una visione un po' spiazzante, no, rispetto alle dinamiche che siamo soliti vedere e percepire. Figuratevi poi io che sono un giornalista e quindi, come giustamente dice Messia Michelin, abbiamo una visione veramente schematica delle cose. Vorrei chiederle, quando noi pensiamo alla fabbrica, quando normalmente si pensa alla fabbrica, si pensa a un luogo innanzitutto di conflitti, di contrapposizioni, viene automatico pensarlo, no? La nostra cronaca, ma anche abitudine mentale ci porta a pensare questo. Mi sorprende la sua visione diversa della fabbrica, la sua visione, ma che è anche la sua esperienza condotta in 50 anni di lavoro dentro la fabbrica, come il luogo di una creazione comune. Mi interesserebbe avere una sua approfondimento su questo punto, perché lo trovo la sua una visione spiazzante rispetto alla nostra abitudine mentale. Un jour, il y avait une grève à l'usine de Clermont-Ferrand. C'era un giorno uno sciopero alla fabbrica di Clermont-Ferrand. Toute l'usine était arrêtée. Fabbrica chiusa. Alors, je suis entré à l'usine et à la porte de l'usine, il y avait un délégué syndical. Sono comunque voluto entrare in fabbrica, al cancello c'era un delegato sindacale. Que je connaissais un peu. Che conoscevo un po'. Et il distribuait des tracts. E che stava distribuendo volantini. J'ai perdu son nom, mais je me souviens encore de ses yeux qui étaient d'un bleu extraordinaire. Non ricordo più il suo nome, ma ricordo che aveva due occhi blu veramente straordinari. Alors on s'est mis à parler de toutes sortes de choses. Abbiamo iniziato a parlare un po'. Et pour faire un petit peu court, j'ai dit, à votre avis, est-ce que le patron est un travailleur? Sarò breve, gli ho chiesto, insomma, secondo lei il suo padrone, il padrone, è un lavoratore anche lui? Est-ce que le patron travaille? Il padrone, secondo lei, lavora? Il m'a dit non, vous n'êtes pas un travailleur. No, dice, secondo me no, non è un lavoratore il padrone. Alors je lui dis, qu'est-ce qu'il faut que je dise à ma femme que je fais tous les jours? Allora io ho detto, ma scusi, allora che cosa devo raccontare a mia moglie? Cosa dico che vado a fare tutti i giorni? Et alors, vous n'êtes pas travailleur parce que vous n'avez pas le statut de travailleur. No, lei non è un lavoratore perché non ha lo status del lavoratore, mi ha risposto. Et puis en creusant un peu la question, il m'a dit, mais c'est pas compliqué, vous n'êtes pas un travailleur parce que vous ne recevez pas des ordres. E poi dice, insomma, riassumendo, lei non è un lavoratore perché non riceve uno stipendio vero e proprio. Parce que par nature, c'est le patron qui donne des ordres, par conséquent, il n'est pas travailleur. E soprattutto non riceve ordini, mentre per natura è il padrone che dà gli ordini e l'operaio o comunque il dipendente che deve rispondere a questi ordini. Et je lui dis, vous êtes sûr que vous avez raison? E io gli ho chiesto se era veramente sicuro di quello che diceva. Il m'a dit, mais c'est évident. E lui insisteva, diceva, ma certo, è ovvio. Et je lui dis, mais quand même, il y a une grève dans l'usine. Elle me dit, oui. E io ho risposto sì, però c'è uno sciopero in fabbrica. E lui dice sì, lo so. Et cette grève me donne un ordre. Il y a quelque chose qui ne marche pas dans l'usine. E io gli ho risposto, è questo sciopero che mi dà un ordine, mi fa capire che c'è qualcosa che non funziona nella mia fabbrica. Et quand M. Agnelli ou M. Mercedes ou M. Peugeot ou Citroën, General Motors, veulent un pneumatique, comme ci et comme ça. Quando la Mercedes, la Peugeot e gli altri mi chiedono un determinato tipo di prodotto, un pneumatico di un certo tipo, E la Fiat aussi. o anche la Fiat, E la Ferrari? Ferrari, oui, aussi. E anche la Ferrari, sì. Insomma, C'est un problème compliqué, vous savez. è un problema un po' più complesso quello. Eh bien, quand ces gens me demandent de fabriquer un pneu pour leur voiture, ils me Quando donnent un queste ordre. grosse industrie automobilistiche mi richiedono un prodotto specifico adatto alla loro vettura, alle loro vetture, beh, mi danno un ordine. Et puis,
Tréfilaire, ça dit quelque chose. Tréfiler. Nous transformons du gros fil métallique en petit fil métallique. Trasformiamo un grosso cavo metallico in piccolo cavo metallico, una trafilatura, credo. Et si les machines sont mal conçues, E se le macchine sono mal progettate, le fil casse. questo filamento si spezza. Et la matière nous donne un ordre. Vous ne m'aimez pas, vous n'avez pas compris ce que je suis, au boulot. E quindi ecco che la materia prima, in quel caso, che ci dà un ordine, ci dice: non avete capito in che modo manipolarmi, ricominciate le ricerche, ricominciate a lavorare. Et à la fin, j'étais un travailleur. E quindi ecco, anch'io ero un lavoratore. Et au fond, la vérité, c'est qu'un ouvrier sur une machine est le patron de la machine et qui doit tenir compte des ordres que lui donne la matière. Quindi la verità è che l'operaio, di fatto, l'operaio, la sua macchina, è il padrone di quella macchina e deve tenere conto degli ordini che gli vengono impartiti dalla materia prima che sta manipolando. Et les principaux progrès que nous avons faits dans l'usine, en particulier dans le domaine de la chimie, vient que nous avons essayé de comprendre pourquoi certains caoutchoucs, certains mélanges fonctionnaient ou fonctionnaient pas. E i principali progressi che abbiamo conseguito in fabbrica, nell'ambito della chimica in particolare, stanno proprio nell'aver compreso perché certe gomme o certe leghe funzionassero meglio di altre. Et le chimiste est à la disposition des produits chimiques. Il chimico è a disposizione dei prodotti chimici. Parce que c'est pas eux qui ont créé les atomes et les molécules. Non sono i chimici ad aver creato atomi e molecole. Et il faut des gens qui aiment comprendre. E quindi abbiamo bisogno di persone che vogliono veramente comprendere, amino la ricerca. Alors, ce qui est évidemment vrai pour les problèmes techniques ou mécaniques ou commerciaux, l'est encore plus dans le domaine des hommes. Quindi ciò che è vero nell'ambito dei Ou plutôt problemi dans le domaine des personnes qui sont à l'usine. tecnici, meccanici o commerciali è tanto più vero nell'ambito umano, gli uomini, le persone che sono in fabbrica. Et la question c'est, qu'est-ce qu'il faut faire pour que les gens travaillent bien ensemble? Quindi la domanda che ci dobbiamo porre è questa: che cosa fare affinché le persone lavorino bene insieme? Pourquoi est-ce qu'il y a des difficultés entre les personnes? Perché ci sono difficoltà, piccoli problemi fra le persone? Et pourquoi j'ai des difficultés en moi-même? E perché io stesso ho delle difficoltà nel mio lavoro. Et on s'aperçoit tout de suite qu'il n'y a pas de réponse globale. Vediamo subito che la risposta univoca, che l'unica risposta non c'è. Parce que chacun et chacune d'entre vous, vous êtes unique, irrépétable. Perché ognuno di voi, anche in questa sala, è unico ed irripetibile. Et dans toute l'histoire de l'humanité, il n'y aura qu'une personne comme vous. E nella storia dell'umanità non troverete una persona come voi, uguale a voi. Par conséquent, il faut qu'on ait l'habitude, pas l'habitude, une disposition intérieure d'écoute permanente des gens, des personnes qui sont autour de nous. Ecco perché dobbiamo avere questo atteggiamento, questa disposizione d'animo che ci permetta di metterci all'ascolto delle persone che lavorano e vivono intorno a voi. Il y a dans chaque être humain, quel qu'il soit, quelle que soit son apparence, un diamant qu'il faut découvrir. In ogni essere umano, al di sopra delle apparenze, delle sembianze, c'è un diamante che dobbiamo poter scoprire insieme. Et ça va, par exemple, il y a des gens qui fabriquent des pneus qu'on appelle dans notre jargon des confectionneurs. Il y a des chauffeurs de voitures, etc. Il y a des ingénieurs. Si vous regardez la personne comme étant fabricant de pneumatiques, vous connaissez personne. Ci sono nel nostro settore tutta una serie di mansioni diverse, c'è quello che viene definito il confezionatore di pneumatici, c'è l'autista, c'è l'ingegnere, ma bisogna guardare al di là dell'etichetta, della superficie. Il faut aller au-delà de l'étiquette. Appunto, evitare di etichettare le persone per quello che fanno, ma capire quello che sono. Ou de la réputation. Andare al di là della loro reputazione. Alors, pour prendre un exemple très concret, farò un esempio concreto. L'ingénieur qui a inventé le pneu radial, qui a révolutionné l'industrie du monde
pneumatique. L'ingegnere che ha inventato il radiale, che ha così rivoluzionato l'industria dei pneumatici del mondo, est entré à l'usine comme ouvrier typographe. è entrato in fabbrica come operaio tipografo. On aurait dû le mettre à l'imprimerie. Dovevamo metterlo in stamperia in origine. Mais les personnes responsables de l'embauche se sont aperçus qu'il avait des qualités qui dépassaient et de loin sa spécialité. Ma i responsabili del personale si sono subito resi conto che aveva delle qualità che andavano ben al di là di questa mansione più semplice. Alors on lui a fait faire des choses différentes. Gli sono state fatte fare altre cose Et puis on s'est aperçu qu'il avait une imagination absolument débordante. e ci si è anche accorti che aveva una fantasia assolutamente galoppante. Fantasia ou imagination? Immaginazione dei due. Sì, dei Immaginazione o fantasia. Fantaisie pour les Français, c'est un peu bizarre. Sì, fantasia forse in francese è un po' diverso. Se parla in italiano, non in italiano. Malheureusement, je suis français. Hein. Immaginazione, diciamo. Et comme il avait un caractère difficile mais extrêmement tenace, il a Oui. fait des inventions remarquables. Quindi immaginazione sbrigliata, però ha anche un carattere estremamente tenace, caparbio, e questo gli ha consentito di fare questa invenzione ed altre invenzioni straordinarie. Donc, démarche essentielle, qui est la personne qui est en face de moi? Quindi la domanda che dobbiamo sempre porci è questa: chi è la persona con la quale abbiamo a che fare? Quelles sont ses qualités, quels sont ses défauts? Quali sono i pregi, quali sono i suoi difetti? C'est une question fondamentale et il faut se la poser tous les jours È una domanda fondamentale che dobbiamo porci tutti i giorni, parce que demain matin vous ne serez pas comme maintenant. perché domani mattina non saremo come oggi Moi non plus du reste. e neanch'io sarò uguale a Donc il oggi. faut toujours regarder qu'est-ce qui se passe. Quindi bisogna costantemente guardare quello che sta succedendo intorno a noi. Mère Teresa raconte qu'un jour dans les rues de Calcutta, elle a vu dans un caniveau quelque chose qui ressemblait à un homme, à une personne. Madre Teresa racconta che un giorno in un rigagnolo, in una strada di Calcutta, ha visto qualcosa, un fagotto, che assomigliava vagamente ad un essere umano. Elle s'est approchée, c'était une femme qui était en train de mourir. Si è avvicinata ed era una donna che stava morendo. Et la femme lui a dit, c'est la première fois qu'on me considère comme une personne. E questa donna morente ha detto a Madre Teresa: è la prima volta che qualcuno mi considera una persona. Nous sommes tous dans des caniveaux avec nos étiquettes. Siamo tutti in fondo al lato, sul ciglio della strada, nel nostro rigagnolo, con la nostra brava etichetta sulla giacca. Excusez de prendre un exemple personnel. Citerò un esempio personale. Si vous regardez Monsieur Michelin, Guardate il signor Michelin vous verrez des clichés, e subito vi verranno in mente delle idee preconcette, dei cliché. mais si vous cherchez à comprendre qui est François, Ma c'est se tout à fait veramente différent. voleste capire chi è François Michelin, beh, è tutto un altro paio di maniche. Donc qui est François sans Michelin? Chi è François senza Michelin, solo François come persona. Excusez. Prego. Et ça c'est vrai pour toute chose. E questo discorso vale per tutto. Si vous regardez un syndicaliste comme étant syndicaliste, vous ne verrez rien. Se vedete un sindacalista e lo considerate solo come tale, non potrete vedere nulla di lui. Un jour, je me suis trouvé à côté d'un leader de la CGT dans une cérémonie funéraire. Un giorno, durante un funerale, mi sono trovato accanto ad un leader sindacale della CGT. Il était en retraite, il s'est assis à côté de moi, je ne l'ai pas reconnu parce que j'avais l'habitude de le voir avec un habit de travail. Un sindacalista in pensione e devo dire che non l'ho riconosciuto perché ero abituato a vederlo sempre vestito da lavoro. Alors il m'a dit, alors Monsieur François, vous ne me reconnaissez pas? E lui mi ha detto: ma insomma, signor François, non mi riconosce più? Ah, il dit, Monsieur Jackson. E io ho detto: ah, signor Jackson. Alors on s'est mis à parler et à un moment je lui ai dit, c'est dommage qu'on n'ait pas pu faire des choses ensemble. E chiacchierando gli ho anche detto: è peccato che non siamo riusciti a fare delle cose insieme. Et il m'a dit, c'est vrai,
mais je vous ai pas aidé. E lui mi ha risposto: è vero, ma io non sono stato in grado di aiutarla. Si je l'avais regardé comme leader de la CGT, il fallait que je parte à toute vitesse, hein, c'est évident. Se l'avessi visto in quel momento come ex leader sindacale, forse non mi sarei neanche fermato a parlare con lui. Mais non, je l'ai regardé comme un homme. E invece no, l'ho visto sotto altri occhi, l'ho visto come un uomo. Et même dans les périodes de grève où il était très efficace. E devo dire che in determinate situazioni di sciopero lui si era rivelato estremamente efficace. Donc, et puis c'est vrai des hommes politiques, c'est vrai des journalistes, Questo vale per gli uomini politici, per i giornalisti, c'est vrai des interprètes, per gli interpreti. parce que vous avez remarqué, il a du cœur. Vous avez du cœur. Ah sì, perché avrete notato che anche l'interprete ha un cuore, è vero? Bon, ouais. J'ai répondu à votre question. Ha risposto alla domanda? Sì, però ne ho subito un'altra. Va bene. Vi chiedo intanto se c'è qualcuno che vuole fare qualche domanda di segnalarmelo, magari alzando la manina, e così posso dargli la parola successivamente. Ammetterà Monsieur Michelin di essere però una figura di imprenditore un po' strano, o comunque diverso da quello che normalmente pensiamo come imprenditore, o che io per esempio nella mia vita professionale incontro più frequente. Lei parla di persone e non di ruoli, e noi pensiamo alla fabbrica essenzialmente come, e all'organizzazione del lavoro come un'organizzazione di ruoli, e lei parla di diamanti nascosti nelle persone, parla di questa realtà, la realtà del cliente, ha detto prima, la realtà della materia prima. È strano pensare, io ho incontrato tanti imprenditori in questi anni, è difficile sentire una persona che parla della materia prima con questa passione, con questa conoscenza, questa competenza, di questa materia prima che determina il metodo del lavoro, determina. E questo è molto interessante, mi permetto di dire che è anche un po' inusitato. Non si sente una persona troppo diversa dal sistema? Je m'en fous. Non me ne importa nulla. Me ne fotto. C'est comme si vous me demandiez si j'étais pas d'accord avec la couleur de mes yeux. Hein. Sarebbe come dire se non sono d'accordo col colore dei miei occhi. Ma cosa pensa dei suoi colleghi imprenditori? Ne conoscerà tanti, no? Anche perché so che la Michelin non ha rapporti buoni con l'associazione, la Confindustria francese, con l'associazione degli imprenditori francesi. J'ai de la peine à répondre parce que c'est un problème quasi politique. Ho qualche difficoltà a risponderle perché è un problema quasi politico. Mais quand même, je vais essayer de pas tomber dans la politique. Ma cercherò di rispondere senza però cadere nella trappola politica. En 1966, c'est-à-dire c'est il y a 42 ans, 3 ans, le CNPF, qui est la Confindustria française, avait fait une grande déclaration, voilà ce que c'est que les patrons, etc., etc. Nel 66 ricordo che la CNPF, cioè la Confindustria francese, aveva rilasciato una dichiarazione molto altisonante dicendo cosa dovevano essere o non essere gli imprenditori. Je n'ai pas réussi à faire mettre dans ce papier le mot de consommateur et de client. Non sono riuscito a far inserire in questo documento il termine consumatore o cliente. Et j'ai rencontré quelques années plus tard un des responsables du CNPF qui m'a dit mais nous ne pouvons pas admettre d'être dirigés par nos clients. Ho incontrato qualche anno dopo uno dei dirigenti della Confindustria francese, appunto, che mi ha rimproverato dicendomi ma non possiamo assolutamente ammettere di essere in qualche modo comandati, tra virgolette, dai nostri clienti o dai consumatori. C'était presque pour lui une humiliation. Era una sorta di umiliazione per lui.
Bon, une telle différence de point de vue faisait qu'il fallait que nous n'étions pas d'accord sur tout ce que faisait le CNPF, puisqu'il niait cette réalité fondamentale. Quindi a partire da lì ovviamente discendeva una totale opposizione a quello che diceva la Confindustria francese, perché per noi quello era un caposaldo. Alors il y a eu d'autres épisodes, mais c'est vraiment le fond du problème. Et deuxièmement, le CNPF ne voulait jamais parler des actionnaires. Quindi questo era, diciamo, il problema di fondo. Poi c'era un secondo problema, e cioè che il CNPF, la Confindustria, non voleva mai parlare di azionisti. Il faut remarquer que actionnaire, ce n'est pas réactionnaire. Azionista non è reazionario, c'è un gioco di parole col francese che non è traducibile. Parce que sans actionnaire, il n'y a pas d'argent, il n'y a pas d'usine, il n'y a rien du tout. Senza azionista non c'è denaro, non c'è fabbrica, non c'è niente. Et vous voyez bien un certain nombre de difficultés majeures qui existent dans le monde entier. Les entreprises ont besoin d'argent. E purtroppo lo sappiamo e lo vediamo, lo constatiamo oggi, le aziende hanno fortemente bisogno di liquidità, di denaro. Et qu'est-ce qu'on fait? On demande une augmentation de capital. E cosa si fa? Si chiede un aumento di capitale. C'est-à-dire qu'on demande à des gens d'apporter de l'argent qui ne pourront jamais ressortir si c'est de vendre leurs actions. Si chiede quindi a qualcuno di contribuire con del denaro, che peraltro non potranno mai più prelevare se non chiedendolo agli azionisti. Et c'est un acte fondamental. Est-ce que vous joueriez au Totocalcio avec de l'argent emprunté? Giochereste al Totocalcio con denaro preso in prestito? La réponse est non. La risposta è no. Est-ce que vous pourriez embaucher un ingénieur de grande valeur avec une idée très intéressante, révolutionnaire, uniquement avec de l'argent emprunté? Assumereste un ingegnere con idee incredibilmente valide, di ottima qualità, con denaro preso in prestito? Parce que l'argent emprunté, il faut le rendre et payer un intérêt. Il denaro preso a prestito va restituito e pagandoci sopra degli interessi. Mais si vous trouvez des gens aussi intelligemment fous que les actionnaires qui acceptent de donner de l'argent et d'être rémunérés en fonction de la croissance de l'entreprise, alors vous pouvez commencer à travailler. E quindi quando si trovano persone come gli azionisti che sono abbastanza pazze, tra virgolette, da voler investire del denaro e aspettare un ritorno su questo investimento sulla base della crescita dell'azienda, beh, allora bisogna ringraziare queste persone. Et qui n'a pas fait l'expérience en voulant construire une maison, aller voir son banquier, il dit quelle garantie me donnez-vous? Chi non ha fatto l'esperienza banale di voler costruire o comprare una casa, di essersi recato alla propria banca e essersi sentito chiedere quale garanzia mi offre? Eh bien, l'extraordinaire développement industriel de l'Europe s'est fait parce qu'il y a des personnes qui ont pris des risques au point de vue financier et qui ont permis la croissance de la création d'énormément d'entreprises qui ont donné un travail considérable à tout le monde. Ça, c'est des actionnaires. Vous verrez jamais un syndicat créer une entreprise. E la straordinaria crescita industriale che abbiamo avuto in Europa negli ultimi decenni è dovuta proprio a persone che hanno assunto questo rischio finanziario, questo rischio economico, e questo tipo di rischio sono gli azionisti che hanno deciso di sostenerlo. Un sindacato non ha mai creato un'azienda. Va bene? Benissimo. C'era una domanda lì? Le questioni? Volevo chiederle se si può essere felici nel lavoro. Je crois qu'il faut poser la question à des gens qui sont au chômage. Bisognerebbe fare questa domanda a persone, a disoccupati. Excusez-moi, madame, mais je pense que il faut toujours voir la symétrie dans les problèmes des hommes. Mi scuso di dare questo tipo di risposta un po' così, però bisogna sempre vedere la simmetria nei problemi degli uomini. Et ça, c'est une question extrêmement importante. D'abord, qu'est-ce que c'est que le travail? Ma innanzitutto la domanda era molto importante: che cos'è il lavoro? Chiediamoci però. J'ai dû poser la question au moins 1000 fois dans l'usine. Credo di aver
fatto questa domanda almeno 8 volte, ou en dehors de l'usine. in azienda e anche fuori dall'azienda. J'ai même posé cette question à M. Raymond Barre, qui a été Premier ministre. L'ho fatta questa domanda anche a Raymond Barre, che è stato primo ministro francese. Il a commencé quelque chose, mais il n'a rien dit. Et j'ai pas su ce qu'il pensait du travail. Ha cominciato a bofonchiare qualcosa, però alla fine non mi ha dato una risposta e non ho capito che cosa volesse dirmi. D'où j'ai déduit malicieusement, peut-être, E mi sono detto un po' maliziosamente, forse, qu'il devait avoir une approche un peu idéologique des choses. che forse aveva un atteggiamento un po' troppo ideologico rispetto alle cose. Et un jour, j'étais à table avec des gens d'atelier, des personnes d'atelier. Il y avait un mécanicien, il y avait quelqu'un qui faisait du nettoyage. Un giorno eravamo in mensa con del personale del reparto, c'erano degli operai, altri dipendenti che fanno le Et pulizie. je me souviens plus de mon voisin de droite, là. Poi non ricordo più chi avesse alla mia destra. Et j'ai posé la question, qu'est-ce que c'est que le travail? E ho fatto questa domanda, ho chiesto che cos'è il lavoro? Et celui qui est chargé de la propreté des ateliers m'a répondu, mais c'est la vie. E la persona che faceva le pulizie nel reparto mi ha risposto, il lavoro è la vita. Et l'autre en face a dit, oui, tu as raison, mais les conditions du travail sont très importantes. E la persona di fronte a lui ha detto sì, è vero, hai ragione, ma le condizioni del lavoro sono importanti. Et ça, c'est exactement le problème E qui de sta l'industrie. il problema per un'azienda, per un'industria. J'ai posé un jour la question à un inspecteur de l'enseignement technique. Qu'est-ce que c'est que le travail? Ho rivolto la stessa domanda, che cos'è il lavoro, a un responsabile dell'insegnamento di una scuola tecnica, Un inspecteur. un ispettore, mi scuso, dell'insegnamento tecnico, Il m'a dit, le travail, c'est la souffrance. e dice il lavoro è la sofferenza. Et je dis, quand vous marchez, vous avez mal aux jambes? E io gli ho chiesto, ma quando cammina ha mal di gambe? Ah non? No, mi risponde. Et pourtant, vos jambes travaillent. Eppure guardi che le sue gambe stanno compiendo un lavoro. Alors là, on tombe dans un problème fondamental qui se passe il y a bien longtemps, c'est la notion de péché originel. Quindi qui bisogna risalire ad un altro problema antico, cioè la questione del peccato originale. Et énormément de gens ne peuvent pas adhérer à la foi catholique parce que quand Dieu leur dit, ben, tu travailleras à la sueur de ton front, tu auras de la peine à mettre des enfants au monde, le travail du sol sera ingrat. Je dis, qu'est-ce que c'est que ce Dieu? Perché qualcuno decide di non abbracciare la fede cattolica perché si dice che strano questo Dio che ci dice tu lavorerai col sudore della tua fronte, partorirai nella sofferenza e così via. Mais avant, il faut pas dire, quand Dieu dit à Ève, qu'as-tu fait là? Ma quando Dio dice a Eva che cosa hai fatto? Et alors, il pose la question à Adam, et dans la Bible, il est répondu, Adam, la femme que tu m'as donnée m'a trompé. E Adamo risponde, la donna che mi hai dato mi ha giocato. Et les rabbins disent que si Adam avait dit, j'ai péché, Ma se Adamo avesse invece risposto ho ou nous peccato, avons péché, oppure abbiamo peccato, les choses auraient été radicalement différentes. le cose sarebbero state radicalmente diverse. Parce que Adam et Ève n'ont pas cru dans la miséricorde de Dieu. Adamo ed Eva non hanno creduto nella Et ça, c'est misericordia le di péché Dio. fondamental. Questo è il peccato fondamentale. Mais ce faisant, ils se sont coupés de la source qui leur permettait de comprendre la vie. In questo modo si sono tagliati dalla fonte che permetteva loro di capire la vita. Et le travail de la sueur au fond, qu'est-ce que ça veut dire? Je pense que si le péché originel n'avait pas existé, nous aurions transpiré de la même façon. C'est un problème de thermodynamique du corps. C'è il problema del sudore della fronte, che cos'è in fondo? Anche se non ci fosse stato questo peccato originale, ci sarebbe stato il sudore e la traspirazione, comunque un problema di regolazione termodinamica del corpo. Donc, il faut chercher un autre sens à la sueur du front. Bisogna dare un altro senso al sudore della fronte. Alors, ça, c'est un point de vue personnel. Je ne sais pas si je ne vais pas être traité d'hérésiaque. Questo è un punto di vista personale e non spero di non essere giudicato eretico. Mais dans le travail, on passe son temps à imaginer des choses qui ne se passent pas comme on voulait. Quando si lavora si passa il proprio tempo a immaginare le cose che si svolgono in modo diverso da quello che si vorrebbe.
on passe son temps à être forcé d'accepter que nos idées ne sont pas conformes à la réalité Si è obbligati ad accettare il fatto che le nostre idee non siano conformi alla realtà, et que ça fait mal à l'orgueil. e questo naturalmente ferisce il nostro orgoglio. Et la sueur au fond, c'est simplement l'orgueil qui a de la peine à se plier à la réalité E quindi il des sudore, personnes, des matières, etc. il sudore della fronte non è nient'altro che questo, cioè il nostro orgoglio che fa fatica a piegarsi alla realtà delle cose che ci stanno vicine, alla realtà della materia prima che stiamo lavorando, della macchina sulla quale stiamo lavorando. Et c'est très très vrai dans les rapports entre les personnes. Questo è verissimo anche nelle relazioni interpersonali. Et c'est la force de communion et libération que d'accepter les autres tels qu'ils sont pour voir ce que vous pouvez construire ensemble. E la forza di comunione e liberazione sta proprio in questo, nell'avere la forza di accettare gli altri per vedere quello che si può costruire insieme. Il y a au cœur de... Il y a au cœur de communion et libération une attitude d'humilité exceptionnelle. Trovo che in seno a comunione e liberazione ci sia un atteggiamento di umiltà eccezionale. Ça, c'est le cœur de votre mouvement. Questo è proprio il cuore del vostro movimento. Et vous aurez tendance à vouloir l'organiser. Avrete sicuramente voglia e tenderete a voler organizzare tutto questo. La vie n'est pas, on peut pas organiser la vie, il faut la vivre. Ma non si può organizzare la vita, bisogna viverla. C'era un'altra domanda, avevo visto? Là-bas. Forse lì? La signora lì. J'ai répondu à votre question. Chiede se ha risposto alla domanda. Grazie. Volevo chiedere questo, per quanto riguarda i nuovi dirigenti, cioè i dirigenti di oggi, pensa che si pongano in maniera giusta verso i dipendenti, verso le persone che lavorano in fabbrica, o trova una diversità tra quello che è il suo pensiero e quello che vede nei nuovi dirigenti? Intende dire i nuovi dirigenti della Michelin? No, In chiaramente generale. in generale avrà anche una conoscenza sicuramente generale, non parlo della Michelin in particolare. In senso generale. Si vous voulez, la vie en société n'est possible que si chacun comprend les intentions de l'autre. Diciamo che la vita in società è possibile solo se ognuno di noi capisce le intenzioni dell'altro. Si je parle du point de vue du responsable d'entreprise ou du patron, Quindi, se parlo dal punto di vista del responsabile dell'azienda o del padrone, si il exprime d'une façon claire et parfois il arrive à le réaliser que le client est le véritable patron, que la matière est plus forte que nous et qu'il faut absolument mettre les hommes en contact entre eux et avec la matière, quindi se il dirigente d'azienda, se il padrone è in grado di esprimere in modo chiaro e convincente il fatto che il cliente è il vero nostro padrone, che la materia è più forte di noi, che le relazioni che si creano all'interno del gruppo sono importanti. j'ai fait beaucoup d'erreurs dans ma vie de patron. Questo sarebbe l'ideale, diciamo. Io ho commesso molti errori nella mia vita da Dans le choix padrone, technique et malheureusement dans les problèmes de personnel. nelle scelte tecniche, ma purtroppo mi dispiace di più per quanto riguarda le relazioni col personale. Mais les personnes m'ont toujours dit, Però le persone mi hanno sempre detto: vous vous êtes trompé, vous nous avez fait mal, mais vous ne vouliez pas nous faire mal. lei ha sbagliato, probabilmente ci ha fatto del male, ma non voleva farlo, non aveva l'intenzione di farlo. La justesse de l'intention révèle les erreurs dans la réalisation. Quindi la correttezza dell'intenzione, insomma, in qualche modo ripara agli errori che si commettono. Et je crois que c'est probablement la réponse à votre question. E credo che qui stia la risposta alla sua domanda, probabilmente. Bon, mais non, ceci étant, vous parliez des entreprises en général, la vie industrielle est quand même extrêmement vivante. Et
peut-être d'une façon moins explicite et moins approfondie, l'ensemble des entreprises vivent de cette façon-là, Ma detto plus ou moins questo, facilement. detto questo, la vita industriale è una vita estremamente vivace, insomma, le aziende vivono tutte in modo estremamente flessibile, vivace, reagendo alle circostanze che le circondano. Vous savez qui est M. Gramsci? Lei sa chi è Gramsci? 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 Ah, Gramsci, scusate, Sì, pronunciato così ho avuto delle difficoltà. Gramsci, lei sa chi è Gramsci? C'est un russe No, infatti, è un russo evidentemente Gramsci allora, qui était un camarade de Staline. un camerata, un compagno di Stalin, Et alors, Staline a fait partir Gramsci quindi sur, a un certo punto Stalin ha deciso di mandare via questo Gramsci sur un point de doctrine très précis. perché si erano disputati su un punto di dottrina molto importante. Gramsci disait, si tu veux faire la révolution mondiale, commence par pourrir les élites. Perché questo Gramsci diceva: se vuoi fare la rivoluzione mondiale devi cominciare dalle élite, cercando di fare in modo di rovinarle, di rovinarle. Il y a à Turin un institut Gramsci. A Torino c'è un istituto dedicato a questa persona. Gramsci. Allora Gramsci è una cosa. Italiano, secondo me. Il può y avoir un institut Staline. Sì, a Torino c'è un istituto Gramsci. Bene, Et mi ha convinto. cet institut Gramsci a fait faire une enquête parmi le personnel de la Fiat. E questo istituto ha svolto un'indagine fra il personale della Fiat. Ils pensaient qu'ils allaient trouver 30% d'accord avec M. Giovanni Agnelli et toute l'équipe de direction. Ils ont trouvé 75% de gens qui étaient d'accord. E hanno trovato il 75% di persone d'accordo con la dirigenza. Ça veut dire qu'il y a une réalité humaine qui se manifeste plus ou moins facilement, et ça c'est la réponse à votre question. Quindi voglio dire, rispondendo alla domanda, che c'è una realtà umana che si manifesta a seconda delle varie circostanze in modi diversi. Parce que si vous voulez, la force des personnes et la force de la vérité est plus forte que toutes les organisations. La forza delle persone è la cosa più forte, insomma, più di qualsiasi altra organizzazione. C'est une réponse? Non? Qu'est-ce que vous voulez savoir de plus? Forse no. Per spiegarmi bene. La mia domanda è che devo dire questo, cioè le personalità che ci sono oggi, quindi chiaramente i dirigenti di oggi, chiedevo se trova un'affinità con il suo pensiero, quindi con il suo modo di dirigere che ha utilizzato in tutti gli anni di dirigenza, oppure trova che queste persone hanno dei valori diversi, delle cose diverse, delle idee diverse, per cui trova o non trova questa affinità. Questa è la mia domanda sulle giovani generazioni di dirigenti. Di dirigenti imprenditori. Imprenditori, sì. Era questo. Tout à l'heure, j'ai dit à une question, je m'en fous. Poco prima avevo risposto a una domanda dicendo non mi importa. Mon métier, c'est de ne pas tenir compte des idées à la mode, mais de dire ce que nous vivons tous dans l'entreprise. Il mio mestiere, insomma, è quello di non tenere conto delle idee di moda, delle idee circolanti, ma di vedere veramente quello che è utile per l'attività che portiamo avanti. Et beaucoup de patrons vivent à Paris. Molti dirigenti d'azienda vivono a Parigi et ils sont forcément imprégnés des idées à la mode. e quindi per forza di cose sono circondati, proprio pervasi delle idee alla moda. Mon bureau est dans l'usine à Clermont. Il mio ufficio invece è in fabbrica Et je vois tous les jours du personnel de fabrication, des ingénieurs, etc. e tutti i giorni sono a stretto contatto di gomito col personale delle catene di montaggio, della fabbricazione, eccetera. Dans les rues de l'usine, on se rencontre et on parle.
ci si incontra nella fabbrica, all'interno del perimetro della fabbrica e si chiacchiera. À Paris, non. A Parigi questo non è possibile. Mais je pense que beaucoup de patrons pensent comme moi, mais qui n'osent pas le dire. Penso che molti dirigenti d'azienda, molti padroni pensino quello che penso io, ma non hanno il coraggio di dirlo. Je crois que ça, c'est la réponse à votre question. Questa forse è la risposta giusta alla domanda. Giusto, grazie. Ancora una domanda? Il y a une question là-bas dans le fond, là. Voilà, mademoiselle. In fondo diceva. Il y a longtemps vous allez attraper mal au bras à force de... Gli verrà male al braccio a forza di tenerlo alzato lì in fondo. Là, oui. Excusez. Io volevo sapere se lei ha mai licenziato qualcuno e magari quando ci sono gli estremi per un licenziamento. À votre avis, si j'étais le patron de la Juventus Se fossi il padrone della Juventus, secondo lei, et que le gardien de but est une véritable passoire, e se il portiere fosse veramente una schiappa, je n'ai pas le droit de le garder parce que c'est la fin de la Juventus. e cosa dovrei fare secondo lei? Devo tenerlo o non tenerlo? Alors, c'est une image un peu forcée, je Ma reconnais. è naturalmente un'immagine un po' provocatoria, un po' forzata. Si je prends le cas d'un licenciement non économique, mais un licenciement qui est la constatation que la personne en question n'adhère pas ou fait mal son travail dans l'entreprise. Prendiamo allora l'esempio di un licenziamento che non sia dettato da motivi economici, ma proprio dal fatto che questa persona non ha le qualità, le competenze e fa del male in qualche modo alla nostra azienda Et que ça trouble l'activité de l'entreprise, e che reca, diciamo, disturbo, nocumento, insomma, in generale all'attività dell'azienda pour toutes sortes de raisons. per tutta una serie di motivazioni. La première chose à faire, c'est de lui dire ça ne va pas et voilà pourquoi. La prima cosa da fare è chiamarlo, convocarlo e dirgli non va, così non va, parliamone. Il faut absolument que vous vous améliorez sur un certain nombre de points. Deve assolutamente migliorare la sua prestazione su un certo numero di punti. Et nous pensons que vous en êtes capable parce que vous avez la volonté et l'intelligence pour le faire. Riteniamo che lei sia in grado di farlo perché ne ha la capacità e l'intelligenza. Et si cet homme ne fait rien, E se questa persona continua a non fare nulla, c'est lui qui prend la décision d'être licencié. è lui a prendere la decisione di essere licenziato. Vous comprenez? Capisce? Sì. C'est ça le problème. C'est une équipe, une entreprise. L'azienda deve fare lavoro di squadra, è una squadra. Et souvent, il y a des actionnaires qui font partir des patrons parce qu'ils font pas leur boulot. E spesso ci sono degli azionisti che decidono di liberarsi dei dirigenti perché non sanno fare il loro lavoro. Je pense que c'est tout simple. C'est très pénible de licencier quelqu'un. Certamente licenziare qualcuno è penosissimo, Mais vraiment, davvero. ça m'est arrivé, mais... Mi è capitato a volte. Alors, un détail qui vous intéressera peut-être. J'ai rencontré un jour un ministre du Travail en France Un giorno ho incontrato in Francia un ministro del lavoro et on parlait des licenciements. e si parlava proprio di questo tema dei licenziamenti. Et je comprenais pas ce qu'il disait. La conversation était bizarre. La conversazione era un po', diciamo, strana, un po' fumosa, non capivo esattamente cosa dicesse. C'était un ministre socialiste. Oh, ça aurait été la même chose avec un ministre de droite, du reste. Era un ministro socialista, ma era un caso, poteva essere anche un ministro di destra. Il dit, si j'ai l'impression, vous pensez que les patrons ont une joie sadique à licencier. E gli ho detto, io penso che lei ritenga che i padroni provano una gioia sadica nel licenziare i loro dipendenti. Je n'ai pas eu de réponse. E a questa domanda non ho avuto alcuna risposta. Or, le silence est une réponse terrible. E trovo che il silenzio sia una risposta terribile. Et là, vous retombez sur un phénomène fondamental du monde actuel, et en Europe particulièrement, E ritroviamo un fenomeno fondamentale
mondiale, ma ancora più europea oggi. Vous avez posé le problème tout à l'heure, là. Se ne è parlato anche prima. L'entreprise est considérée comme un lieu de conflit, Ossia che l'azienda è considerata luogo di conflitto, d'opposition, di scontro, di opposizione, désarticulé. disarticolato. Il y a le patron, il y a le personnel, il y a les clients, et tout ça, ça se Ci bagarre. sono i dirigenti, c'è il personale, ci sono i clienti senza contatto. Mais c'est contraire à la réalité. Ma questo veramente è contrario alla realtà. Et ça, c'est la philosophie marxiste qui n'accepte pas que l'homme ait une dimension spirituelle. E questo deriva dalla nozione, dalla filosofia marxista che non accetta che l'uomo abbia anche una dimensione spirituale Et que chaque personne est importante et que notre métier à chacun, e che ognuno di noi è importante col proprio lavoro, col proprio mestiere c'est de vouloir comprendre l'autre. e che dobbiamo per forza cercare di capirci l'un l'altro. Et c'est la libération qui vient de la communion. Ed è la liberazione che viene dalla comunione. Il y a des questions là. Sì, c'è ancora spazio direi per J'ai répondu à votre question. Ha risposto alla domanda? c'è ancora spazio per un paio di domande. Da lei. Sì, ancora 2 domande e poi ci avviamo verso la conclusione, perché i tempi del meeting sono implacabili. Volevo chiedere, siccome il tema dell'incontro di oggi era l'ideale nell'impresa, se secondo lei l'ideale ha anche un significato economico. Giorgio Vittadini nel presentare questo meeting ha detto che senza un uomo che cerca giorni felici si produce anche male. Ecco, se nella sua esperienza di imprenditore questo è vero. Je dirais que il faut pas dire, c'est pas quelqu'un qui ne cherche pas le mal, qui parle du mal, mais qui cherche à être lui-même pour être avec les autres. Bisogna cercare di essere noi stessi per poter stare bene con gli altri, più che parlare di bene o di male. Si vous abordez ce problème avec ce langage, je m'excuse de vous le dire comme ça, vous entrez dans un système qui se termine mal. Perché se si utilizza questo tipo di linguaggio, per forza di cose, si entra in una spirale che non ci porta da nessuna parte. Vous savez, aimer, c'est voir les choses telles qu'elles sont. Amare significa vedere le cose per quello che sono. Il faut donc voir les personnes autour de vous telles qu'elles sont, et la personne est très difficile à voir parce que nous sommes en train de devenir ce que nous sommes en profondeur. E quindi bisogna guardare le persone intorno a noi cercando di scoprire, di scorgere in loro quello che sono veramente, ed è difficile perché noi stessi siamo in continuo cambiamento. Et nous pouvons devenir ce que nous sommes que dans la mesure où nous écoutons les autres, Noi potremo divenire quello che siamo que nous les respectons, nella misura in cui sappiamo vedere gli altri, que nella misura in cui li que rispettiamo, nous aimons les différences, nella misura in cui amiamo le differenze. Et je pense que le propre du christianisme, c'est toujours de montrer que tout est positif. Bon, la crucifixion du Christ, c'est apparemment négatif au plus haut degré, mais il y a la résurrection. Perché proprio la cosa più specifica, lo specifico del cristianesimo è quello di dimostrare che c'è sempre un bene. Certo c'è stata la crocifissione, però c'è stata la risurrezione dopo. Et c'est en ça que la doctrine catholique a une force extraordinaire. Ed è in tal senso che la dottrina cattolica ha una forza straordinaria. Nous sommes tous des créatures créées par Dieu, par amour. Siamo tutte creature create da Dio per amore. Eh ben, l'Église, les évangiles, la Bible nous donnent notre mode d'emploi pour grandir. Ed ecco che la Chiesa, la Bibbia e i Vangeli ci danno le istruzioni per l'uso, per poter crescere. J'ai répondu à votre question? Ho risposto alla domanda? Ancora una direi dal pubblico, grazie.
Quando è venuto il Papa al meeting ha esordito dicendo che la prima risorsa dell'uomo è l'uomo stesso, e l'insistenza che ha in questo periodo il Papa sulla cultura cattolica in Europa credo che abbia un riscontro anche nell'industria. Cioè, se ci dicono che queste cose che lei ci ha detto, cioè il valore della persona, nascono dalla fede, vengono censurate. Se ci dicono che appartengono alla tradizione della total quality giapponese, invece gioiamo. Cioè, questa è una perdita della nostra identità. Io ho avuto la fortuna di incontrare padre. Ecco, quindi credo che ci sia un processo di ideologizzazione molto spinto, di pauperismo, che noi in Italia chiamiamo cattocomunismo. Ho avuto la fortuna di incontrare padre Sirico, che l'anno scorso era qui al meeting della Fondazione Acton, e ho avuto la fortuna che mi parlasse anche di François Mislen. Vorrei chiederle cosa pensa lei di fondazioni come la Fondazione Acton o di Compagnia delle Opere, che si pongono il problema di costruire o ricostruire partendo dalla persona e quindi pensando all'organizzazione come qualche cosa che è strumento a servizio della persona e non al di fuori di quello che può essere la visione globale della persona. Vous savez, la qualité totale au Japon, c'est essentiellement la qualité des hommes et des femmes japonaises. Quindi la total quality, la qualità totale importata dal Giappone è essenzialmente per loro la qualità degli uomini e delle donne giapponesi. Nous avons une usine au Japon. Abbiamo anche noi una fabbrica in Giappone. Et il y a une collaboration réelle et profonde avec les personnes sur les machines et le reste de l'entreprise pour améliorer en permanence. E vi è una reale collaborazione degli operai sulle macchine e tutta la catena per migliorare realmente la produzione. Et ce n'est possible que parce qu'on considère chaque personne comme une personne. Ma ciò è possibile solo perché consideriamo ogni persona una persona. Bon, pour l'autre question de la Fondation Acton et tout ça, Per quanto riguarda la Fondazione Acton, comme toutes les fondations du reste, come del resto per tutte le fondazioni, il ne faut pas qu'elles pensent par elles-mêmes, mais qu'elles tiennent compte de la réalité des choses. non devono, devono tener conto della realtà delle cose, non vivere in quanto entità astratte al di fuori della realtà. Parce qu'on peut penser sur ce qu'on pense et puis un jour on se retrouve à des années-lumière de la réalité. Perché altrimenti a un certo punto c'è uno scollamento totale rispetto alla realtà. C'est un danger. Ed è un rischio reale. C'est peut-être un danger qui est potentiel dans communion ou libération. Un pericolo che forse è potenziale anche in comunione e liberazione. Je vais prendre un exemple. On ne peut pas expliquer ce qu'est Dieu. Faccio un esempio, non si può spiegare che cosa sia Dio. On constate ce qu'il a fait. Si constata quello che ha fatto, la sua azione. Il nous a tous fait. Ci ha fatto tutti. Il a fait le ciel, tout ce qu'il y a sur la Ha fatto terre. il cielo, ha fatto la terra. Le jour où on comprend Dieu, c'est qu'on ne parle pas de Dieu. Se un giorno ci dicessimo di aver capito Dio, probabilmente non staremmo parlando di Dio. C'est vrai pour les fondations. E questo vale anche per le fondazioni. Le jour où elles expliquent et mettent en équation, c'est coupé de la réalité. Il giorno in cui si riesce a spiegare che cos'è una fondazione vuol dire che è completamente avulsa dalla realtà. C'est mon point de vue. Bien. Questo è il mio punto di vista. Avviandoci verso la... Qu'est-ce que vous pensez de la réponse? Excusez-moi. Che cosa pensa della risposta? Ça va bien. Avviandoci verso la conclusione del nostro incontro, io vorrei chiederle, Messie Michelin, se in 50 anni di vita
così intensa nella fabbrica, non ha mai avuto la tentazione di lasciare, di abbandonare, non si è mai stancato. Bien sûr que si, comme tout le monde. Certamente sì, come tutti. E non l'ha fatto perché? Je ne sais pas. Non lo so. Non, en fait, je vais vous dire. Mon grand-père m'avait dit, tous les nuages noirs ont toujours un liseré brillant. Mio padre mi aveva detto una volta, tutte le nubi nere hanno sempre un bordino bianco intorno. Et n'oublie jamais que les hommes et les femmes ont des ressources de réaction extrêmement importantes. E non dimenticare mai che gli uomini e le donne hanno tutti grandissime risorse personali. Et quand j'avais envie de partir, j'allais voir les gens dans les ateliers. E quando avevo voglia di mollare tutto perché non ne potevo più, andavo a vedere il personale che lavorava nei reparti. Et loin des rapports, des journaux, des coups de téléphone, je touchais la réalité comme le fond de la piscine et je remontais. E senza star lì tanto a leggere statistiche, rapporti interni, documenti, eccetera, toccavo con mano la realtà tangibile e praticamente ritrovavo la forza per andare avanti. Mais je n'aurais rien pu faire de tout ça sans Bernadette. Ma non avrei potuto fare nulla di tutto questo senza mia moglie Bernadette. Le avranno chiesto tante volte, sono i suoi incontri frequentissimi con i suoi dipendenti, se e come si può essere imprenditore o cosa voglia dire essere imprenditore e cristiani. In quel libro che citavo prima, lei dà una risposta che mi ha molto colpito. Il cristianesimo, ha detto lei, spiega perché le cose sono come sono. Volevo capire se questa frase, se questa visione, questa esperienza sua del cristianesimo, come l'ha guidata concretamente nella vita quotidiana dentro la sua fabbrica. Vous savez, le métier de tout responsable, que ce soit un ouvrier sur une machine ou le patron et tous les gens intermédiaires, si j'ose dire, c'est de détecter ce qui ne va pas et d'essayer d'y remédier. Il lavoro di un qualsiasi responsabile, che sia responsabile ai massimi livelli aziendali o anche semplicemente responsabile della propria macchina nella catena di montaggio, è proprio quello di individuare, reperire le difficoltà, i problemi che possono sorgere e cercare di porvi rimedio. Et dans le domaine des rapports avec soi-même et avec les autres entre eux, Per quanto riguarda i rapporti con se stessi e con gli altri e interpersonali, il y a beaucoup de difficultés. vi sono moltissime difficoltà Il peut y avoir des conflits. e possono sorgere conflitti. Et je me suis dit pourquoi c'est comme ça. E mi sono chiesto perché. Alors, est-ce que le marxisme est une réponse à cette question? Mi sono chiesto se il marxismo fosse una risposta a queste domande. Est-ce que c'est vrai que l'homme arrive au monde bon, mais que c'est la société qui le corrompt? L'uomo nasce buono ed è poi la società che lo corrompe, come diceva Rousseau. Il y a beaucoup d'idéologies, de réflexions comme ça qui... Je les ai regardées objectivement pour savoir si, à travers ces idéologies, je trouvais la réponse à la question que vous m'avez posée. Tutta una serie di ideologie alle quali ho voluto riflettere per vedere se trovavo la risposta alla domanda che lei mi ha appena rivolto. Ben, le marxisme conduit au goulag. Il marxismo porta al gulag. Il conduit à une
à une soviétisation de l'éducation. porta alla sovietizzazione dell'educazione. C'est-à-dire qu'il n'y a plus de chef, Non c'è più capo, il n'y a plus de responsable. non c'è più responsabile. Ces gens, je parle de la France là, Parlo della Francia adesso. mais eh ben, la réponse, c'est dans le christianisme que je l'ai trouvée. E questa risposta che andavo cercando l'ho trovata nel cristianesimo. Parce que ce que je sais, c'est que je suis un misérable pécheur. Quello che so è di essere un miserabile peccatore. Parce que misérable, ça veut dire quelqu'un qui a besoin de la miséricorde. Miserabile nel senso che ho bisogno di misericordia. Et que l'Église catholique, la Bible, etc., les évangiles nous montrent combien Dieu est miséricordieux et combien, à quel point il veut notre salut. E la Bibbia, i Vangeli, la Chiesa ci mostrano a che punto, quanto Dio sia misericordioso e fino a che punto voglia la nostra salvezza. Mais ça, on peut pas le faire. On peut pas. Il faut se rendre disponible à la miséricorde. Bisogna rendersi disponibili alla misericordia. Et ça, c'est un effort continuel E questo è uno sforzo continuo qui demande de participer au sacrement, che richiede la partecipazione ai sacramenti, de lire ce que dit le magistère, le pape en particulier, la lettura di quanto dice il Magistero, il Papa, les psaumes, i Salmi. mais il y a une créature extraordinaire dans le monde, c'est le temps. Ma c'è una entità straordinaria al mondo ed è il tempo. Comment attraper le temps? Come acchiappare il tempo? Mais Dieu a créé le temps Dio ha creato il tempo pour donner la possibilité de faire des progrès. per darci la possibilità di compiere dei progressi. Et ce qu'il nous demande d'une façon très précise, c'est qu'on lui donne du temps. E quello che ci viene richiesto in modo molto preciso è proprio che ci venga dato del tempo. Cette créature extraordinaire qui est associée à notre vie, à notre durée, à notre capacité de progrès, Dieu nous demande d'une façon très ferme, et c'est très bien dit dans l'Évangile, de lui donner du temps. À lui, Anche Dio ci chiede in modo molto pressante, viene detto e ripetuto nei testi sacri, ci chiede che gli venga dato del tempo et un temps de tranquillité e anche una fase di tranquillità pour qu'il puisse agir en nous, affinché possa operare in noi, pour que nous ayons le temps d'arrêter notre imagination, notre intelligence, et que nous soyons là à l'écouter. per poter per un attimo sospendere il nostro lavorio mentale, per poterci predisporre all'ascolto. On passe 2 heures par jour à manger à peu près. Si passano circa 2 ore al giorno a mangiare, più o meno. Combien de temps passons-nous avec Dieu pour qu'il nourrisse notre âme? Quanto tempo passiamo con Dio perché nutra la nostra anima? Les repas sont à heure fixe, enfin plus ou moins, I pasti più o meno sono a ora fissa, più o parce que meno, le corps humain a besoin d'un rythme. perché il corpo umano ha bisogno di un certo ritmo L'âme, c'est pareil. e per l'anima vale lo stesso discorso. Elle a besoin d'un rythme de silence avec Dieu, Ha bisogno di ritmi, di cadenze, di silenzi con Dio, et ce rythme, pour l'âme, finit par induire le besoin du silence. e questo ritmo ci impone poi un vero e proprio bisogno di silenzio. Et sans ça, nous ne pouvons rien faire. Senza questo non possiamo fare niente, J'entends de bon. niente di buono intendo. Et c'est pas moi qui le dis, c'est le Christ. E non sono io a dirlo, è Cristo. Sans moi, vous ne pouvez rien faire. Senza di me non potrete fare nulla. Et pourquoi? Parce que comme nous ne connaissons pas le plan de Dieu,
on risque d'aller à côté de la route et de faire des choses qui ne conviennent pas à Dieu. Perché non conoscendo i piani di Dio rischiamo di sbagliare, di prendere un'altra strada. Et ça, j'ai mis du temps à le comprendre. E ci è voluto parecchio tempo per capire questo. Et vraiment, la communion avec les hommes n'est possible qu'avec la communion avec Dieu. La comunione con gli uomini è possibile solo con la comunione con Dio, Parce qu'il nous a tous créés. perché Lui ci ha creati tutti, Parce qu'il nous aime tels que nous sommes avec nos défauts, perché ci ama come siamo, con i nostri difetti, mais il les voit en termes de miséricorde pour nous conduire auprès de lui. ma li vede in termini di misericordia per condurci accanto a Lui. Je vais vous lire quelque chose. Vi leggerò un passo. Que j'ai fait de mes lunettes. C'est un psaume. È un salmo, C'est le numéro 130. il 130. Seigneur, je n'ai pas le cœur fier, ni le regard ambitieux. Je ne poursuis ni grand dessein, ni merveille qui me dépasse. Non, mais je tiens mon âme égale et silencieuse. Mon âme est en moi comme un enfant, comme un tout petit enfant contre sa mère. Attends le Seigneur Israël maintenant et à jamais. Je pense qu'il vaut mieux que je fasse ce papier. Scusate, adesso parafraso perché a memoria. Signore, non ho il cuore fiero né lo sguardo ambizioso, non perseguo grandi disegni né meraviglie che mi superino. No, però tengo la mia anima uguale e silenziosa. La mia anima è in me come un bambino, come un piccolo bambino contro la madre, sul cuore della madre. Attendi, Signore Israele, ora e per sempre. Eh bien, la mère, c'est la Sainte Vierge. C'est Marie. La madre è la Vergine Maria. Et c'est les autres. Parce que qui est mon frère, qui est ma mère, dit le Christ, sono anche gli altri, perché dice Cristo, c'est celui qui fait la volonté de mon Père. È quello che fa la volontà del Padre. Et là, vous avez le cœur de la communion. E qui sta proprio il cuore della comunione. Io vorrei veramente ringraziare Messie Michelin per la pazienza ringraziamo, questo applauso è tutto per lui, quindi. Je me suis mal exprimé tout à l'heure. Je crois que le silence est très nécessaire. Mi sono espresso male prima, credo che il silenzio sia molto necessario. In conclusione vorrei solo ringraziare Messie Michelin per la pazienza che ha avuto in questa ora e mezzo con noi, per la passione che ci ha comunicato, passione per il suo lavoro innanzitutto, che è una cosa che veramente colpisce tanto, passione per queste idee che ci ha raccontato e per questa fondamentale lezione che ci ha dato, e cioè la lezione di imparare dalla realtà. Grazie ancora, buona giornata, buon proseguimento con il meeting.